Allora sapete che di recente, anzi oggi, oggi purtroppo ci ha lasciato una persona che era un po' un simbolo perché era la figlia di un grande personaggio e noi questa sera questo personaggio ce lo vogliamo ricordare attraverso la magistrale interpretazione di Ape Regina Il re del rock Elvis Presley Il re del rock Elvis Presley Il re del rock Elvis Presley Accendete tutti la luce del telefonino, cerchiamo un po' di atmosfera Signora non è quello vero, è quello vero morto I can't help falling in love with you Il re del rock Elvis Presley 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 I love you Scusate eravamo senza voce, ragazzi alcuni pensano che effettivamente Elvis non sia morto ed è così, fa la travestita Parma capite? Cioè, svelato l'arcano I love you Ah, ti piace il tecnico? Ah, grazie, grazie I love you I love you Grazie.